La De Filippi La De Filippi Non ci sono più ragazzi Non esistono più Quindi la musica italiana Fra un po' sparirà dalla faccia della terra E questo sarà un problema per noi Per la nostra cultura Si potrebbero fare canzoni migliori Questo sì Trovare artisti più interessanti Però lei qualcosa fa